Non si placano le contestazioni in Consiglio Comunale a Mogliano contro il progetto di implementazione degli inceneritori a Fusina. Alcuni consiglieri comunali di opposizione si sono ritrovati di fronte al Comune per esprimere la totale contrarietà al progetto di Veritas. Noi siamo contrari perché il progetto che è stato presentato in Regione l'anno scorso non tiene conto delle esigenze del territorio, o meglio è un progetto sovradimensionato che brucerà quell'inceneritore, quell'impianto brucerà rifiuti anche che vengono da fuori bacino, brucerà probabilmente anche molti rifiuti che vengono dalla provincia di Treviso. Fra loro l'ex assessore all'ambiente Oscar Mancini. I rifiuti secondo noi devono essere ridotti e la parte residua è una parte minima che possa essere bruciata negli attuali impianti. Con queste azioni si potrebbe arrivare a produrre una quantità molto ridotta di frazione residua, evitando così la produzione di CSS e la necessità di nuovi impianti di smaltimento. Il sindaco nel frattempo ha lanciato una commissione d'indagine sull'iter dell'opera che l'opposizione ritiene inutile. Tutto è scritto e dimostrabile nella documentazione esistente, hanno detto. La replica del sindaco Davide Bortolato. Noi siamo favorevoli perché l'impianto, ahimè, è necessario. Oggi ha chiuso la centrale elettrica di Fusina che bruciava il CSS, che è la parte residua del rifiuto non riciclabile che viene trasformata appunto in combustibile, e quindi ha chiuso la centrale Enel di Fusina. Oggi il nostro CSS, quello del nostro bacino, e quindi tutta la provincia di Venezia, la città metropolitana di Venezia più il comune di Mogliano, viene portato fuori regione, viene portato in Lombardia con costi altissimi, quindi l'alternativa era quella di alzare la bolletta ai cittadini e noi non vogliamo. Vogliamo comunque continuare assolutamente nella strada del riciclo, vogliamo raggiungere e andare verso il riciclo totale e ridurre questa parte residuale che rimane di rifiuti. L'altra alternativa era quella di aprire una discarica, ma anche qui la nostra zona in particolare ha già dato.